Buongiorno. Ti cercavo, eri già in studio. Sì. Allora siamo nella nostra trasmissione Smile, quindi tu sei venuto a curiosare un po' in anticipo. Le cose stanno andando avanti per i dati che ci risultano a noi piuttosto bene e siamo contenti di continuare e continueremo con le novità. Bene. Ecco, allora, tu ti occupi di teatro, sicuramente gli amanti del teatro di Bologna, dell'Emilia Romagna e oltre ti conoscono e soprattutto hai un altro ruolo abbastanza come posso dire, non mi viene la parola, Tradizione, importante nella di tradizione. responsabilità, che è quello, tu fai teatro ragazzi molto. Teatro dei burattini. Ecco, Teatro dei burattini. Per cui facendo bene le tue rappresentazioni puoi far innamorare le nuove generazioni alla teatralità. Facendolo male tu li allontani e il teatro perde degli utenti per sempre. Certo. Tu pensi di avere contribuito più ad avvicinarne in questi anni o ad allontanarne? Io direi che si avvicinano moltissimo perché la tradizione nostra, così in particolare, sta riprendendo, dopo la botta, diciamo, della televisione, del cinema, insomma, adesso sta riprendendo molto, cioè alla gente piacciono molto. E non solo ai bambini, perché poi i nonni si ricordano l'infanzia, i genitori li scoprono perché c'è una generazione di vuoto quasi in mezzo, no? I genitori li scoprono e i bambini... Intanto spieghiamo l'errore, si fa sempre burattini, marionette, la differenza... Basilare. Allora in Italia distinguiamo benissimo burattini da marionette. Burattini sono questi, perché si chiamano burattini? Perché hanno il buratto. Noi in Emilia lo chiamiamo, usiamo un termine... Vive di vita propria, si è mosso da solo. Sì, ma sono autonomi, assolutamente autonomi, delle volte scappano via e bisogna tenerli stretti, vedi che li lego, se ho gli accanti. Il buratto, noi a Bologna usiamo la parola burazzo, è lo strofinaccio per asciugare i piatti, cioè quello che adesso si chiama Scottex, è diventato di carta, invece una volta era di stoffa. Quindi il buratto è il corpo del burattino, è una stoffa solida, può essere jeans, può essere, capito? Una stoffa solida, mentre invece la testa e le mani sono di legno, questo è il corpo del burattino. Poi ci sono altre etimologie, ma la più... Questo da quanto tempo lo usi, per esempio? Questo da poco, questa è una produzione del grande burattinaio Romano Danielli, assieme al Balanzone, grande burattinaio bolognese, diciamo il veterano di Bologna, sì. Che è ancora in arte. L'ho visto recentemente in un teatro a 3 marce in più. È un grande attore e grande burattinaio. Non verso te, verso la media degli attori. Ma certo, cioè io e lui... No, scherzo. E quindi, dicevo, il corpo è il buratto. La marionetta, ecco, mi chiedevi la marionetta. La marionetta ha un'altra origine, è anche molto più antica dei burattini, ed è azionata dall'alto verso il basso con dei fili. Ed è il teatro, diciamo, della nobiltà, dei signori, marionette, eccetera. E mentre invece il burattino viene azionato dal basso... I signori, ecco, il teatro per i signori dall'alto cade, quello esatto. del popolo il popolo sale dal basso, questa è anche simbologia. In più, questo è vivo in quanto è fatto anche di carne e ossa dentro.
il burattino, mentre la marionetta è distaccata, è una bella cosa ma a sé stante, distaccata. Il burattino è vivo, tanto che nella tradizione si diceva che Cuccoli veniva arrestato tutte le sere, Angelo Cuccoli e Filippo Cuccoli, erano due più grandi burattinai bolognesi del 8-900, 100 anni hanno durato, e tutte le sere lo arrestavano perché con Fagiolino diceva delle cose contro il potere, c'era satira. Certo. I burattini, ricordiamo, nascono per gli adulti, poi dopo in quest'epoca si pensa che siano per i bambini. Nascono in che periodo? In storico? 7-800, anche se gli Zanni già facevano uso di fracurradi. Fracurradi erano dei burattini rustici che loro mettevano fuori. Cioè rustici stilizzati. Stilizzati, fatti alla meglio. Si sa che gli Zanni avevano i mezzi che avevano, no? Quelli che viaggiavano col carro Sì. di Tespi, e facevano spettacoli di Zanni, perché il burattino tutto sommato non è una cosa molto difficile da costruire, no? Mentre invece la marionetta, che è molto più complicata, ha radici molto più antiche, parliamo dell'Egitto, parliamo del... Sai che mi piace già l'approccio con te, penso che... Mi fa piacere, quando ci sposiamo. No, penso che È una sia battuta, un è una discorso molto È una interessante battuta. per il nostro pubblico. Certo. E quindi i burattini invece sono proprio popolari. Allora, dove nascono i burattini? I burattini nascono nelle piazze, come espressione, perché la gente, il pubblico, il popolo non aveva i soldi per andare a teatro, il teatro costava. C'è quel famoso aneddoto che si dice in teatro, tanta merda, perché? Tu lo sai benissimo, ma forse molti del pubblico non lo sanno, si dice tanta merda perché quando c'era uno spettacolo c'era molto pubblico, c'erano molte carrozze, perché i signori arrivavano in carrozza, il popolo a piedi non andava. Se c'era molto sterco per la strada, vuol dire che c'erano arrivate molte carrozze, quindi molto pubblico, molto guadagno, no? Sai che secondo me molti attori che hanno la fissa di fare sempre il rito di merda prima dello spettacolo, che è un cliché, secondo me non la sanno questa cosa. Può darsi, sai. Può darsi, è facile, molti non sanno delle cose che dicono, che fanno, perché sì, sono modi di dire, eccetera. Però è interessante, perché, quindi questo dimostra che chi andava a teatro era signore, andava in carrozza, i poveretti non avevano i soldi per andare a teatro. Allora cosa succede? Che i burattinai sostituivano il teatro, addirittura anticipando gli spettacoli nelle piazze, facendo lo spettacolo che sarebbe andato a teatro, lo facevano nella piazza con i burattini, con diversi burattinai, con l'orchestra che suonava, facevano anche le opere, tu pensa? Facevano a puntate, 6-7 sere, facevano uno spettacolo, quindi era decisamente per gli adulti. Ecco, poi dopo si è detto i burattini sono per i bambini perché adesso abbiamo altre cose per gli adulti. Ho capito. Comunque può darsi che si recuperino molte cose del passato. Hai parlato di due dei burattini fatti da... Danieli. E Il terzo, poverino, l'ho fatto io. E quindi hanno un costo anche, diverso, quello lì l'ho fatto io. No, commercialmente valgono molto. Sì, i burattini costano molto. Per avere un'idea. Nella nostra zona diverse centinaia di euro ogni burattino. Nella nostra zona dai 3 ai 500 euro. E questo è un po' il costo medio. E poi col tempo che passa, l'utilizzo, varranno sempre di più questi, o no? Probabilmente. Si presume, adesso sai, con i tempi che ci sono non si sa dove andiamo a finire, però in teoria se uno, non so, ha un Presini di 20 anni fa vale molto di più che un Presini più recente. Anche perché Presini lavorava molto meglio in passato, poi dopo alla fine ha fatto cose sempre bellissime, ma più industriali. Io la differenza che vedo tra quello che hai fatto te e gli altri due è, non so... Questo è bello e quello è brutto. Nel naso, il viso, c'è proprio un altro stile. Sì, si vede la differenza, Io l'ho fatto perché me lo rubarono, una sera avevo lasciato il baule semichiuso e mi hanno rubato Fagiolino, allora mi feci questo. Ne ho Sganapino, feci quello e da anni uso quello, ma ne ho anche degli altri, perché noi abbiamo due o tre Fagiolini, 2 o 3 Sganapini, perché si possono usare anche, non so, in una commedia ci sono 2 Fagiolini, che sarebbe uno che si traveste da Fagiolino. Normalmente quanti ne usi in ogni spettacolo? Di burattini possono essere dai 5 ai 10, 12. Ok.
Anche 12. E faccio tutte le voci fai? Anche 18 voci, tutte io. Dopo sentiamo tutte qualcosa. io. Ascolta, adesso ti lascio un po' di tempo grazie intanto di tutto quello che ci hai detto. Ti lascio un attimo di tempo per concentrarci, mi piacerebbe se tu ci regalassi una perla di qualche minuto. Intanto però mando un contributo di un altro artista. Questa trasmissione è nata, diciamo così, per gioco, ed è diventata un laboratorio, un gruppo di lavoro di artisti, magari ci piacerebbe che tu entrassi a farne parte. Volentieri. E per esempio ti facciamo vedere uno sketch che abbiamo fatto con il famoso Marco Dondarini, anche per un altro palinsesto, ma Dondarini spesso è qui, Bene. spesso torna a casa qui. Casa sua. Lancio. Qualche puntata fa, vogliamo creare la coppia di cabaret perfetta. Un laboratorio elettronico sceglie 2 comici a caso, li porta sul palco cercando di creare, diciamo, l'unione perfetta per la comicità. Chi c'è? Chi c'è? Il primo nome che è stato selezionato è con noi, Marco Dondarini! Buonasera, buonasera, ciao Elisabetta. Ciao, complimenti! Grazie, ciao Davide, ciao. Ciao Marco! Ciao, ciao a tutti, ciao. Adesso entrerà chi farà con te coppia, farà il tuo perfetto. Sì. Il laboratorio elettronico ha selezionato per te Davide Dal Fiume! No, ancora, no. Vabbè, dai. Si vede che c'è una grande affinità e noi ti lasciamo al palco. Vieni Elisabetta! Dondarini e Dal Fiume! No. Sei contento? Vabbè, mi ripresento, Marco Dondarini, attore, comico, improvvisatore, showman, truffa. Davide Dal Fiume, in inglese From River, vengo da Dozza, vicino a Giugnola. Effettivamente il paese è piccolo. L'altro giorno ero in macchina con un mio amico, dice guarda abito qui, di dove? Se non guardi subito finisce. Cos'è sta presentazione? Poi cosa fai con sta giacca in mano? Entri con la giacca sul palco? Hai cosa? È una giacca, c'è la giacca. Ogni oggetto che porti in scena deve essere giustificato. C'è il camerino, perché non l'hai lasciato in camerino? Mi sento in colpa. Ma non è che ti devi sentire in colpa, è una giacca. Dove la metti? Si vede? Ma si vede, sono 2 metri di giacca, si vedrà sì. Cosa stai facendo? Beh, facciamo il pezzo, dai, dammi qua, beh, per favore, dai, allora. Però così ce l'hai te. Tienila con più noncuranza, poi non va bene con la camicia, con la giacca. Ascolti una cosa, Davide, io veramente... Poi cosa fai con ste mani? Gratti? C'è qualcosa che va bene? Sì, ma non si sale sul palco, uno che si gratta, Cioè il prurito non l'ho mica inventato io, Ma non è che prurito, sono mani, le mani, uno sul palco sta normale, guarda la gente ha le mani normali. No, non sono così le mani, sono mani normali, lasciale normali. Le metto in tasca. Tutte e 2 da una parte le metti? Beh, scusa, L'altra piena di roba, o la cavo, la roba... Davide, sono mani, normale, mani, libero, free, così starai, uno zombie. Tienle te. Ma che tienle te? Per cortesia, dai. Dai, va là. Cosa? No! Già uno che entra con la giacca in mano, non sa dove mettere le mani, ma te sei mai stato su un palco, sai fare qualcosa? Te dai serenità. Sai fare qualcosa? Cosa sai fare? Che comicità, non so. A me piace stare con le persone perché oggi la malattia più diffusa è la solitudine, bisogna comunicare. Anche oggi venendo su in treno ero in un vagone con una persona, dico guarda stiamo qui, 2 esseri umani, e non comunichiamo. Voglio comunicare, l'ho svegliato che dormiva. Come l'hai svegliato che dormiva? Dico, piacere Davide Dal Fiume. Lui mi fa, piacere Giorgio Armani. Dico, ho una mutanda che si chiama così. Ma cosa No, ragazzi, io... No, non posso, no. Ma cosa applaudiamo a ste robe qua? Dai, ma cosa applaudiamo? Cioè, ti dà fastidio, cioè togli i tuoi di applausi. Ma che togli i tuoi? No, nel senso, io non posso venire qua a Milano, allo Zelig, e trovarmi un disadattato così. Ma stiamo scherzando? Dai, già... No! Già non ti dico il viaggio per venire a Milano, che non te lo sto neanche a dire. Non me lo dici?
Cosa? Sì, per dire, adesso ti sto dicendo, è l'incibi, adesso non ti dico per dirti che. Cioè, me lo dici o non me lo dici? Te lo sto dicendo, non ti dico per dire che, cioè, hai capito? È un modo di dire, non ti dico, è un modo di dire. È un modo di dire sbagliato. Cioè, adesso ti dico. Dimmi. Non te lo dico. No. Cioè, se te mi dici che non mi dici, poi mi dici, allora io ti dico che ti dico, ma senza dire. Ma cosa stai dicendo? Si fa per dire. No. Mi dai fastidio, mi dai. Guarda, ti dico, non so Me lo neanche... dici? Ma te lo sto adesso ti dirò. Allora, guarda, ti insegno... Guarda, l'ABC del cabaret, perché qui siamo proprio all'ABC. Allora, una cosa, guarda, come ti insegno a fare una battuta semplicissima, ok? La prima cosa che ho in tasca, questa in Emilia-Romagna, dalle mie parti a Bologna, si chiama sportina, ok? Semplicissimo, tu prendi la sportina, adesso guardi il pubblico, dici sono Davide dal Fiume, ho una sportina e sono un tipo sportivo. Gioco di parole, la gente ride, guarda lì come ridono, e si va a casa, ok? Facilissimo. Non vorrei rubarti il repertorio. Dai, ok? È facile? Cioè, facile. Vedo già l'entusiasmo, sì. Ciao Davide, cosa fai con quella sportina? Come fai a sapere che l'ho? Ma te l'ho data io, se lo saprò. Che memoria. Ciao Davide. Oh, allora? Come va? Ti è passata un po'? Cosa fai con quella sportina? Me l'hai data a te adesso? Ma lo so che te l'ho data io, è la battuta, è una sportina, tin tam, pim pam, veloce, su. Va bene, vado. Dai. Testi di Marco Dondarini. Anche la regia. Ciao Per Davide. me è meglio se lo fai da solo. No! Ciao Davide. Perché non fai che dai una sport a ognuno dei presenti e dice cosa state facendo? C'è il gruppo sportivo? No, ragazzi, no, chiedo scusa. No, io non si può. Mi spiace, no, non ce la faccio. Ecco, siamo tornati in studio. Ti è piaciuto? Di sì. Sì, no, sì, sto sì. scherzando. Di No, quello no, che ma è simpaticissimo. Beh, è una coppia che si è formata naturalmente improvvisando sul palco. Bene, Allora, complimenti. adesso ti lasciamo il tuo spazio. Bene. A me interessa soprattutto anche la tua interpretazione, che non è mica, è un tutt'uno con i burattini. Certo. Dottor Balanzone, quindi maschera che rappresenta il signore, il ricco di Bologna, e Sganapino, il povero Sganapino che ben conosciamo. Sì, io ho deciso. All'avanti, la vendo la mia vecchia motocicletta Mercedes, la vendo perché da un Mercedes, sì, dico 2 Mercedes in una casa, sono troppe. Sì, io ho sempre avuto una grande passione per la motocicletta Mercedes e la desideravo, la bramavo, finché arrivai alla tesi di laurea, stavo per fare appunto, per laurearmi, quando la mia fidanzata, vero, mi venne a dire che aspettava un figlio. Allega Dio, allora il mio sogno della motocicletta Mercedes lo metterò da parte perché hai un quel più importante. Beh, mi sposai e nacque una bella figlia, una bella bimba. E sapete come la chiamai? Mercedes. Una Mercedes in ca, me alò. Beh, dopo qualche mese arrivò il mio amico Zoroboamo e mi disse: Balanzone, vieni con me, ti faccio vedere una cosa. Insomma, andai e vidi una splendida motocicletta Mercedes a un prezzo eccezionale. Allora la comprai. Beh, da allora a oggi, con 2 Mercedes in una casa. Scusa, ma non dice mai niente quell'altro? Quando arriva dice parla, quando arriva parla. Con 2 Mercedes in una casa è una confusione che mi hanno imposto e mi sono deciso a vendere la mia motocicletta. L'ho messa in vendita qui giù dal meccanico e adesso aspetto un compratore, anzi non è ancora arrivato, mi ritiro nei miei appartamenti. Con permesso, dal cesta.
Oh, c'è nessuno? Oh, c'è la casa aperta, c'è ragazzi, che cazzo che c'ho? Sì, perché me sono sghiarapino, poi c'è piano, squistagnocchi, e sono il fidanzato della signorina Mercedes, la figlia del dottore Basurlone. E me sono venuto da suo papà per chiederci la mano, ma c'ho una paura, speriamo che ci abbia parlato, Oh, le arrivé, buongiorno, buongiorno signor Dolore. Senti che ignorante le va bene, lei è venuto per la Mercedes, vero? Ci ha parlato, sì, per la Mercedes, bene, bene, e allora le dirò che sono deciso a darle la mia Mercedes. Grazie, signor Dolore, grazie, niente, roba da niente, ecco. Ecco, fermati qui, è un attimo, qui giochi sull'equivoco. Questa è giocata sull'equivoco, decisamente. Ok, no, ma gliela vuoi far tutta? Perché poi non vengono a teatro poi i bambini. No, ma questo è per gli adulti tanto. Un altro pezzettino perché il bello arriva adesso, sintetizzando. Quindi ti ho proprio interrotto sul più bello. Sì, in pieno. Non le nascondo comunque che è molto usata, Cosce? Usata la... Ma c'è a 20 anni, lo so che ha 20 anni, 20 anni fa, è vero, 20 anni, ma è usata, sì, il collaudo glielo fece il ragazzo del meccanico. Oh, povero me, ci ha fatto il collaudo, povero me, cos'è questa manfrina, cosa vuole, che sia nuova? Me speravo, ma l'ha vista, l'ho vista, le piace? Mi piace sì, e dico una cosa, il su cui si siede l'ha toccato? Cosa? Il sedile l'ha toccato? Ma no, il sedile non ce l'ho mica toccato, ma che sporcaccione che è lui qua. Male, deve sentire che pelle morbida. Che sporcacciacle lui qua. Pensi che l'ho prestato a tutti i miei amici, ma benissimo, sono contento. Nessuno si è lamentato. A tal grado, tutti contenti, ci andavano sopra in uno, in due. Scusi, in due come? Come in due? Si fa un davanti e un dietro. Povero me, mo che padre che c'ha lei lì, Comunque le dicevo che qualche difetto ce l'ha. C'è anche dei difetti? Usate con dei difetti? Sì. Fa del rumore. Quel rumore, naturale, quel rumore che esce da di dietro, quel prr fastidioso. Bam. Fa gli scorreggiati. Ben. Mo io ho trovato un rimedio, vuoi interrompermi? No, lui andrà ancora avanti. Perché andrei avanti troppo. Intanto finiamo il primo tempo, ci vediamo fra un attimo. Andrei avanti troppo. Con Smile, secondo tempo. Siamo qua un po' pazzerelli come al solito. C'è il microfono. La signora Bruna. Ciao, buonasera a tutti. Ho portato la mia amica, guarda, è diventata bravissima e bravissima. A cosa devo? Che devi far esibire la tua amica. Noi siamo venuti qui perché lei deve esibire. Ho una barzellettina. Diciamolo a questo punto che lei ha iniziato con un corso con la Bottega del Buon Umore che tiene corsi a Castel San Pietro, Bologna e Imola, e poi dopo adesso è quasi una collaboratrice, adesso mi smentirà, vediamo come viene. Volevo raccontarvi una barzelletta a proposito. Un signore che è regolarmente dedito al vino, ad alzare il gomito, spiega le due buone ragioni perché si beve. Allora, la prima ragione: si beve per togliere la sete. La seconda ragione è per prevenirla. Va bene? Sì, raffinata, diciamo, sottile, è talmente sottile che uno potrebbe non percepirla. È già finito? Andiamo via? Fate l'uscita come in teatro. In teatro la fanno per così, voi la fate per così. Oh, ma non sappiamo un'altra? Sì, un'altra. Dai, ve ne racconto un'altra. Sì. Un signore che è stato fermato in visibile stato di ebbrezza si giustifica davanti al giudice dicendo: guardi giudice, io non ero ubriaco, ero leggermente brillo. Il giudice lo guarda e gli dice: allora possiamo dire che
non le do un mese di carcere, ma le do 30 giorni. Brava, brava, brava. Vedo che lei è molto entusiasta. Brava, brava. Per me ritorniamo. Ciao. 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 Ecco, vedo Ruggiano. È bella questa uscita in verticale anziché in orizzontale. Vabbè, buonasera. Ruggiano, Ciao. perché sei entrato? Perché è ora di finirla, cioè io non ne posso più, cioè io volevo fondare un sindacato degli attori non famosi. Degli attori non famosi? Sì, e delle maestranze non considerate. Io d'ora in poi vorrei che l'attore fosse considerato meno possibile, perché è ora di finirla, questi attori che improvvisamente appaiono, guadagnano miliardi, mentre invece a maestranze, registi, attori... Ma stasera cosa gira? Dell'alcol? Ma sai quanti attori non famosi che calcano il palcoscenico, bravissimi, non sono considerati? È ora di finirla, che uno ogni tanto esplode. No. Posso dire, sta poi anche agli attori ricavarsi il loro spazio. Ne parlavo forse prima nel primo tempo con Pierluigi. Con Pierluigi. No. Pierluigi. Cioè, con Foschi. Con i burattini. Finiamo. Dicevo, ma guarda che attraverso i burattini puoi fare, lo diceva anche lui, teatro di denuncia, cioè puoi sembrare un adulto che gioca in modo sciocco o puoi andare con i burattini in una giunta e fare satira sui politici e metterli di fronte alle loro responsabilità. Certo. Cioè l'attore dipende da lui, può essere profondo, superficiale. Sì, però siamo in una società appunto superficiale dove, capito, l'emergenza, quello che emerge diventa il simbolo di tutti, invece c'è tantissima gente che lavora sotto, di fianco. Ma scusa, ma te sono molto più bravi. Dai l'idea, se parli così, di essere anche un po' frustrato. No, non sono frustrato, no, assolutamente. Sembra di sì. No, io mi carico delle esperienze anche di altri, non solo delle mie. Quindi non sono frustrato. Cioè, quindi sei qui... No, non so perché sei un sono qui, passavo di sindacalista. qua. No, cioè, io ti ho già detto, te l'ho già sennò... detto, noi ci conosciamo, stiamo lavorando insieme, stiamo portando in giro anche il giorno in cui rubarono le favole, abbiamo lavorato insieme. Ti ho detto, è inutile che sto a intervistare te, lo faccio con chi non conosco, con chi... Vabbè, allora mi alzo e vado, dillo che non mi vuoi intervistare. Preferisco che tu faccia il pezzo, preferisco che tu faccia direttamente il personaggio. Va bene, allora farò quello che mi chiedi. Poi alla fine vedi, tu emergi e tutti gli altri stanno sotto a ascoltare quello che dici, poi in realtà non è così che deve funzionare. Cosa? Ma sì, sei qui che presenti. Cosa? Pronto? Cioè, oggi va così. Cosa succede? Regia? Pronto? Pronto? Sì. Ah, sei Marco? Sì, sono io. Ah beh, proprio adesso stiamo facendo la trasmissione noi. Bene, bene, sono pronto per il collegamento, è tutto preparato, il satellite è in posizione, io sono pronto per fare questo grandissimo esperimento. Cioè, quindi, ma perché non mi avverti però, scusa? Cioè, te ti prepari un esperimento senza dirmelo, va bene? No, mi ero dimenticato perché avevo da fare la spesa e poi dopo avevo anche da andare a portare la nonna a prendere la pensione. Comunque è pronto il collegamento, è tutto pronto, quando vuoi dammi l'ok. Io ti do subito l'ok, quindi la radio e la TV che si incontrano e si scontrano. Esattamente, esattamente, so che avete grandi ospiti, puoi ripeterlo? Sì, in questo momento non ne ho nessuno, sono usciti tutti. Però la radio è finzione, la radio è magia e quindi avete tantissimi ospiti pronti a deliziarci con le loro edizioni. Tu facendo radio cos'è che puoi dire? Che rispetto alla televisione sei più bravo a tenere i ritmi? Sicuramente la radio ha bisogno di un parlato dinamico, un parlato forte e quindi diciamo non è il tuo caso, ecco. No, piano, non è il mio, cioè cosa vorresti dire? No, che tu vai benissimo per fare determinate cose come le messe, i requiem, però per la radio ci sono altre tipologie di... No, sì, non raccolgo quello che hai detto. La radio, forse, correggimi se sbaglio, ha il vantaggio rispetto alla televisione di poter seguire le persone anche mentre fanno altre attività, no? Esattamente, siamo simbiotici, come si può dire. No, fa più compagnia, giusto? La TV, diciamo così. La TV la devi ogni tanto guardare, invece noi puoi fare anche altre cose, diciamo puoi ramassare per terra e intanto puoi comunque avere attività e quindi io prediligo la radio. Ecco. Quindi ha più magia, è vero, confermo. Sicuramente la magia della radio è la magia della radio. Quindi io ti ho sentito delle volte al telefono con persone che magari ti chiamavano dal posto di lavoro, ti chiamavano dall'autostrada, ti chiamavano da
dal posti più svariati, no? Esatto, sì, loro mi chiamavano dai posti più svariati, delle volte erano telefonate che potevano anche fare a meno, però è sempre la magia della radio, io continuo a dire. Di qualche posto da dove ti hanno chiamato, posti più surreali, più assurdi. I posti più surreali potrebbe essere di qualche posto dove ti hanno... Ho capito, lo sto dicendo, se me lo fai dire, non è che adesso incalzo, non è che ti posso mangiare le parole. Ascolta, è che probabilmente arriva indifferita la tua voce, io non ti sento, allora ripeto le cose ossessivamente. Vabbè, ma mi sembri anche un bratto. Sì, ma non c'è mica bisogno di litigare. No, però non è che stai litigando, mi fai una domanda, allora non farmi le domande e sistemiamo il connettore. Allora rispondi senza che io dica un'altra volta la domanda. La domanda qual era? La domanda era i posti più assurdi da cui ti hanno chiamato in trasmissione. I posti più assurdi, i bagni delle scuole, i bagni anche degli uffici, oppure durante quindi prendono la pausa caffè per chiamarti. No, però un dentista mentre trapannava faceva un'anestesia e aveva ma dai! Cose di questo genere, cose importanti, la gente riesce a fare anche altre cose. C'era uno anche che stava facendo una cosa, ma non si può dire in radio, in televisione. Non si può dire. Ma te che target, che tipo di pubblico hai? Ma io vado dai 14 ai 92. E come lo sai? Ma vado in base ai messaggi e alle telefonate, diciamo abbiamo avuto anche un pubblico abbastanza anche in là che ogni anno poi... Ecco, l'hanno tagliato, va bene. Va bene, allora vedo Ruggiano ancora, cosa... Buonasera lor signori. Se lo spettacolo è stato di vostro gradimento, è a mia che dovete ringraziare, va. Io sono Calogero, il gobbo. Infatti, tutto quello che avete sentito stasera l'ho suggerito io, da dietro. Sono 44 anni che faccio questo mestiere, ma a me nessuno mi riconosce. Mai un fiore, un riconoscimento, un frizzantino, niente. A me mi fanno solo sgobbare. Tutti mi chiamano, Calogero, cosa devo dire? Calogero, cosa devo fare? E se lo spettacolo non funziona, è con me che se la pigliano, e mi hanno bastonate dietro la schiena, che questa non è una gobba, è un ematoma. Ma tant'è, gobbo ero e gobbo rimasi e non rimpiango, signori miei, perché a me il teatro mi ha dato l'amore, sì, a me l'amore. E mi ricordo che è entrata nella mia vita in punta di piedi, era una ballerina, era alta, bella, bionda, buona, con un seno enorme, però era enorme. E mi ricordo che nei camerini mi stringeva il petto forte, forte, forte e mi diceva: ce la fai a respirare? Si preoccupava. Pimmia! Non era una donna, era un angelo. Infatti, quando ho conosciuto uno più brutto di me, l'unico, se n'è andato con lui. Ma non rimpiango, perché erano bei tempi. Eh sì, e che teatri! E mi ricordo che lavoravo in un teatro bellissimo, che ora non c'è più, l'Excelsior.
Era un teatro perfetto. Anche i servizi erano bellissimi, non come qua nei teatri di adesso che ci sono 2 porte con scritto uomini, donne, signori, signori. No! Là c'erano 3 porte con scritto signori, signore e buonasera nella terza porta. Era un teatro col palco in frassino canadese, il sipario in pelle d'oca che quando si apriva un'emozione, signori miei. E io stavo sotto al palco, sì, al buio, sì, perché il buio è bello, il buio è intelligente, il buio fa riflettere, è la luce che è scema, scema, scema e poi cessa. E io al buio, da sotto al palco, guardavo nella penombra come tortorelle illuminate le mani dei signori e delle signore che si avvicinavano come in una danza frenetica l'una all'altra, sempre più velocemente fino a sfociare in un bellissimo applauso. Buonasera, signori. Buonasera.